Siete pronti a bere i dromele nel balolla? Balolla! Siete pronti a bere i dromei! Hai perso la zona A! Siete pronti a bere i dromei! Siete pronti a bere i dromei! Siete pronti a bere i dromei! Hai catturato la zona A! Siete pronti a bere i dromei! Hai perso la zona C! Siete pronti a bere i dromei! Siete pronti a bere i dromei! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Hai catturato la zona C. Grazie a tutti. Hai perso la zona C. Hai catturato la zona C. Hai perso la zona A. Hai catturato la zona C. Hai catturato la zona C. Hai catturato la zona C. La squadra nemica è inrutta. Hai catturato la zona C. Il nemico sta caricando. La squadra nemica è inrutta. Hai catturato la zona C. Sono felice di aversi al mio fianco. La squadra nemica è inrutta. La squadra nemica è inrutta. la squadra nemica è inrutta.